O pazzo, o pazzo, o pazzo, mazzissimo biondello, il giorno è questo che resterai scornato, scoppato, spelachiliato. Un anno antiero non ti bastò di tempo per ficcare quel tuo raso nella rocca e conseguir mia figlia. Eccellenza, buongiorno. Oh, mia diretta, come riflua orretta. Che combatto. Tu sei il bilantidone, e dopo le mie nozze mantenente servolio, e ne hai il tuo servente. Che per questa stessa mia fortuna. Ma chi chivio che fa? Qua c'è la nonna. E reo in Cribillese, in Arconsilio. Sognai. Forse la nozze. Appunto. E mentre andavo in dolce visibilio, il maledetto desto a me, mi trovai solo nel letto. Che chivio non hai colpa che non sappia. Sarà così se tu lo dici. Ma dunque, bastossissima oretta, in grazia tua, e già che sposo io solo, venga, mi baci il lembo e mi perdono. Eccolo qui. Chichilio, quello che è stato, è stato. Ora budite, e tutti i geni miei figli e seguite.